C'è tutto con la carrozza Questo qua è il prete Il prete La festa patronale di Guarda che sta qua Niente Guarda che sta qua Guarda che sta qua Guarda che bel tos Ho fatto a parlare in corsivo Qua qua c'è Possiamo farci una pella Tatti in calcio Le persone cazzo Ok stiamo andando a cercare Cioè a cercare A vedere cosa c'è qui dietro Fammi andare prima a me Voglio vedere io Aiuto Aiuto Mastro Giro Togli dietro Togli dietro Non c'è un cazzo Però ci arrestano Aspetta